Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, cielo nuvoloso, con solo qualche breve schiarita. Nel pomeriggio, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, schiarite con transito di velature sparse. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, schiarite con transito di velature sparse.